Il circo di Natale di Ginger Per il circo Entra solo chi paga Munirsi di biglietto Ah, basta vedere il biglietto Biglietto, prego Grazie, signore Ah, è quasi in prima fila Ecco bellezza Ginger, Ginger, quello non ho pagato Ponte l'ho fuori Ah, è quasi in prima fila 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 Guarda, è un intruso, non hai il biglietto, portalo fuori, forza, portalo fuori Robber e Kate, i picchi picchiatelli Robber e Kate Chester il gatto Non sei capace, scepo, è difficile Simi il leone e Oscar lo struzzo E' un imbroglio, voglio indietro i miei soldi, quel leone non ha i denti E invece ce li ho, due E allora mostra, li vogliamo vedere E infatti ne ha due, ne ha due signori, meglio che niente Bigger ed Incum, gli ornitrinki Ornitrinco, ornitrinco, che razza di nome è questo? Forse è un nome d'arte, però è un po' bruttino, non è vero? Ornitrinco, ornitrinco, che razza di nome è questo? Ornitrinco, la cornacchia cannone Pace nel mondo Il lupo e la tartaruga Bistica Bistica La situazione comincia a farsi davvero insostenibile Oh, ma come vorrei avventare Una bistecca di vitello Una bistecca di maiale Una bistecca di cavallo E persino una bistecca di tartaruga Una bistecca di tartaruga Da quella vecchia tartaruga, non penserò di farla fare? Anche così facilmente Ricetta della bistecca di tartaruga Primo catturare una tartaruga Toglierla dal guscio L'ho presa Ehi, ci sono le ombre del mare lì dentro Sì? Ma sviacciali, dieci sense Sviacciali, signore Io ho un po' del cioccolato Io lo frego, eh Venti sense per due Tutti e due Se non esci fuori, prima del tre faccio fuoco Una Due Tre Però, amico, è riflessi pronti Preparati, sto volendo a prenderti Non posso crederci Ha, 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 ha Grazie a tutti. La lepre e la tartaruga Ehi, tartaruga, ma dov'hai finita? Devo scusarmi, sono finita nella storia sbagliata Non voglio morire di fame, non è giusto Come farò? Devo mangiare, devo mangiare qualcosa Carne?